La partecipazione di Giorgia a Sanremo 2023 potrebbe essere messa in discussione da un fatto che si è verificato in queste ore. Un negozio di musica, intitolato Discoteca Laziale, ha fatto involontariamente uno spoiler clamoroso sulla canzone che la cantante porterà durante la sua esibizione al Teatro Ariston. Nello specifico, infatti, chi gestisce il sito del negozio ha pubblicato online il testo integrale della canzone dell'artista. Si tratta di una gaff davvero grossa, che potrebbe portare a delle conseguenze alquanto sgradevoli. La gaff sul brano che Giorgia porterà a Sanremo 2023 purtroppo. La gaff修ita di Giorgia a Sanremo 2023 potrebbe essere messa in discussione da un'artista. Sous-titrage ST' 501 C'est parti ! La cantante, infatti, era completamente all'oscuro di tutto, pertanto, sarebbe davvero ingiusto rinunciare a lei per un fatto del genere. Al momento non sono trapelate altre informazioni sulla faccenda. Non resta che attendere le prossime ore per vedere se Amadeus commenterà in qualche modo. Sul sito di Discoteca Lazziale, è possibile leggere in anteprima in testo della canzone di Giorgia Cancelletto, Sanremo 2023 pic. Twitter.com barra 8 rwkbdl dnx. Marco. Chiocciola Marco trattino basso per Longo. Genuari 13, 2023.